È una responsabilità, perché io è una vita che faccio sto lavoro appunto e vedere delle volte delle piante capitozzate o tenere male è una sofferenza anche personale. La scelta di potare gli alberi non è banale. Se il giardiniere è bravo, gli alberi crescono e se crescono prima o poi avranno bisogno di una regolata, cioè di una potatura più o meno accentuata. Qui nascono i dubbi di molti giardinieri, ma le competenze di chi si trova sul mercato da oltre 20 anni fanno la differenza. E lasciare la sua forma originaria, perché le piante teoricamente andrebbero potate poco, però in situazioni come queste in cui ci sono passaggio di macchine o per i pedoni o per la sicurezza vanno chiaramente ridotte, ma ridurle non vuol dire tagliargli la testa direttamente o le branche o le braccia, come vogliamo dire, ma ridurla nella loro complessità. Le regole universalmente valide per la potatura sono veramente poche, perché molte sono le variabili in gioco, dalla specie alla robustezza del singolo esemplare, dal clima al meteo giornaliero, dalla disponibilità di tempo del giardiniere a quella di spazio per la pianta. Quando viene tagliata bruscamente o troncata, la pianta deve cercare le sue risorse, nelle gemme dormienti si chiamano, che sono una riserva della pianta. Quindi deve andare ad attingere dalle proprie riserve per poter reagire a questi tagli forti. Quanto spesso bisogna potare le piante? Ma non è lo spesso, bisogna tagliare quando proprio c'è una necessità, oppure facendolo programmato, dire vabbè ogni 4-5 anni faccio un piccolo taglio in maniera che non arrivo dopo 10-20 anni a fare dei tagli che anche lì non è mai necessario arrivare a dei tagli repentini, perché io sono dell'idea che piuttosto la pianta la sacrifichiamo e ne piantiamo un'altra.